Ben 5.9 uccite questa settimana solo su Disney+. Tra queste c'è Big Sky, dallo stesso creatore di The Undoing e Big Little Lies, due investigatori privati indagano sulla scomparsa di due sorelle rapite da un camionista su una remota autostrada del montano. C'è il debutto di Goodfather of Harlem, si racconta la vera storia del famigerato boss Bumpy Johnson che nei primi anni 60 fu scarcerato dopo dieci anni in prigione e ritrovò il quartiere che un tempo dominava in preda al caos più totale. Tempo di debutti anche per Sky Atlantic grazie a Your Honor, serie con protagonista Brian Cranston, l'indimenticato Walter White di Breaking Bad, questa volta nei panni di un giudice di New Orleans che deve difendere il figlio, finito nel mirino della criminalità organizzata locale per avere ucciso accidentalmente il figlio di un boss. Su Amazon Prime Video arriva tutta colpa di Freud, serie ispirata all'omonimo film di Paolo Genovese, nel cast tra gli altri Claudio Bisio, Luca Bizzarri, Claudia Pandolfi, Stefania Rocca e Max Tortora. Grazie a tutti.